Sonetto classico Senza fiato, sotto un cielo vuoto, privo di luce, fra tanto vapore, nel fogliame del sentiero in moto, cammina smarrita, senza valore, triste, tace, la spaventa l'ignoto, brucia di pena a tale timore, abbandonata, si secca nel vuoto, e tra i sassi invoca l'amore. In quel vago viale vuole sperare, e laddove ogni luce smorta cerca solo di poter ricordare. Il cuore colmo è fuori sul mare, spira la brezza, porta una nota, al suo sapore si lascia culare.